17 settembre 1992 Mangiarli vivi Caro Duca, Conte, Gran Mascalzon Direttore laterale globale L'altra sera l'ho visto alle spalle di Occhetto All'adunata dei camerati del PC E mi dica Come si fa a diventare importanti nella vita? Mi dia un consiglio Ho la sensazione che in questo momento non convenga mica tanto Diventare boss sindacale o di un partito Perché ho la certezza che siamo tutti in disgrazia I tangentisti poi Lei forse non se ne è accorto Ma tira un cattivo vento contro di loro Noi non ne possiamo proprio più Siamo inferociti, incazzati, come iene E tu devi credermi Altro che lanciar bulloni Ai tangentisti Noi vorremmo incidere il labbro superiore Con un forbicione da sarto E poi prendendo i due lembi con le mani Strappargli la faccia con uno squish Violentissimo E poi con un cucchiaino da caffè Cavargli l'occhio sinistro E berlo con un po' di limone Un pizzico di sale e pepe Poi tagliargli lentamente le orecchie Con un rasoio andaluso E metterci del pepe di Cayenna Sulle ferite Lasciando che il sangue Colli lentamente Sui colli bianchi Delle loro camice E quando hanno il coraggio Di sorridere in tv Fare entrare in studio Di colpo Un fabbro ferraio Con un martellone E buttargli giù i denti Di porcellana Con violenza selvaggia E buttargli giù i denti di porcellana Con violenza selvaggia Ma vedi caro mascalzone Nonostante tutto quello che è successo Quei farabutti sono sempre lì Alle loro postazioni da furto A prendere pizzi a destra e a manca E a raccomandare amanti A minacciar giudici A obbligare le banche A prestare soldi ai loro faccendieri E imperterriti coi loro aliti Come fogne di Calcutta Nella stagione monsonica A chiedere voti in televisione E a dar ordini Occupano Coi loro culi smisurati Le file importanti Delle prime dell'Aida E di tutte le inaugurazioni E dei balli dei sarti Sempre a mostrare la loro vanità Coi loro organi genitali piccoli Atrofizzati e vinacei Ma da un po' di tempo Non van più in giro Perché finalmente un po' Si vergognano La loro incompetenza La loro continua cleptomania Di portare a casa Tutto quello che vedono Finalmente è venuta a galla Oltre che incompetenti A me sembra Sono soprattutto Degli imbecilli schifosi E credo che la loro unica qualità Sia sempre stata Quella di non averne nessuna D'altronde Com'è che si diventa politici in Italia? Uno tenta All'inizio di far l'aviatore Poi il calciatore di successo Poi il poeta Poi il fante Poi l'attore Poi l'avvocato Poi l'ingegnere E infine Quando capisce Che è un incapace Si mette a fare Il leccaculo A un maledetto politicante E diventa un politico di mestiere Ma in questo mare di merda Dove sta pescando di Pietro Sono immersi fino al collo E non capiscono che fra pochi mesi Andranno sotto Con la testa e tutto In quello che è il loro ambiente Più adatto È meglio che si preparino Agli ultimi furti Agli ultimi viaggi pagati Alle ultime tangenti Al gran furto finale Perché loro non lo sanno Ma Vedi le elezioni comunali di Mantova Stiamo per mandarli A fanculo tutti Tra un anno E non di più I loro segretari I loro faccendieri E i loro stessi Spero Avranno la pedina Fenale sporca E saranno dentro A quelle patrie Galere Che hanno trasformato Cristianamente In atroci inferni Di tossicodipendenza Violenza Omosessualità E AIDS Perché come sempre Essendo quello Delle carceri Il problema Di una minoranza Se ne sono fottuti Ferocemente E meno male Che adesso toccherà A loro Rimanerci intrappolati Dentro E sodomizzati In quell'inferno Così subiranno Finalmente Anche loro Le conseguenze Della loro Assoluta irresponsabilità Nel governare La cosa pubblica Ormai abbiamo Aperto gli orecchi Tutti E su tutto Credimi Abbiamo toccato Con mano E abbiamo capito Che in treccio Di prepotenze Abusi E minacce Mafiosi Hanno organizzato In trent'anni Mi fanno Ridere Quando fingono Di volersi occupare Della mafia E mi fanno Ragricciare La pelle Perché loro Sono stati eletti Con i voti Della mafia E sono quindi La mafia Ma secondo voi La tangente Non è la stessa cosa Del pizzo Dei vari racket E le minacce Sì Insomma Bisognerebbe Torturarli Massacrarli Esasperarli Costringerli A scappar via Urlando aiuto E a non tornare Mai più Non illudiamoci Però Sarà difficile Cacciarli via A tutti E poi Dove potrebbero andare E chi li vuole Non li vogliono Neppure in Somalia Dove per la fame Li mangerebbero vivi Se non fossero Così indigesti Che fare Di quelli Che non si schiodano Bisogna Riconvertirli Sappiamo Che loro Sanno solo rubare Allora Bisogna metterli In posti Dove non possono farlo Perché Ricordiamocelo Rubano tutto Quello che vedono Anche al buio È una malattia Un virus maledetto E incurabile Allora Facciamogli fare Le massaie rurali Le poltrone Nei cinema Poi Gli zerbini Nelle case popolari Con la scritta Salve Sulla schiena I vassoi Nelle mense aziendali I metalmeccanici Alla catena di montaggio Della Fiat Di Mirafiori I travestiti Sulle strade provinciali E a sorte Due volte Alla settimana Gli stronzi Nelle fogne Delle grandi città Ho capito Caro pez Di merda L'assente Che gran rabbia Noi sudditi Ci abbiamo dentro L'assente No Raramente Ha circolato In tutto il regno D'Italia Una rabbia collettiva Così violenta I sudditi Stanno diventando Cittadini Speriamo Per il passato Le nostre scelte Le nostre scelte Erano finte scelte Noi votavamo Per delle bande Criminali Che erano I partiti politici E loro ci imponevano Le loro liste Loro non si domandavano mai Se era giusto Se a capo di una banca Andava un fabbricante Di lampade Allo spettacolo Un esperto di funghi Alla sanità E alle ulse Degli elettrauto Alla marina mercantile Un tricologo Contava solo Far parte Della banda Così Si dividevano Tutto il paese Come iene In un pasto Allucinante Ma poi Questi imbecilli Per ingordigia Han perso la testa E han saccheggiato Tutto E han spedito Il malloppo Nelle banche svizzere Ora Prendiamoci Tutti per mano Abbiamo un cancro Sappiamo Che il male È diffuso Su tutto Il corpo Dello stato E sappiamo Anche Che se vogliamo Possiamo Farci operare Amputandoci Le parti malate E dopo due o tre anni Di cura Possiamo entrare In Europa Allora Sotto chi tocca E questa volta Ci piaccia o no Tocca a noi Basta col fare i sudditi Diventiamo cittadini Di questo paese Che è il nostro paese E se volete Anche un magnifico Paese Rimbocchiamoci le maniche E che il Dio Ce la mandi Buona